E vai, roviniamoci il sabato sera facendoci prendere a schiaffi da qualcuno prima di uscire Bene, impede del fiamme modificato Ho provato a fare un mazzo, il mio primo mazzo con le poche carte che ho Non saprei Però ho giocato solo in allenamento o nelle partite non classificate Vediamo un po' come va qua Forza Eh, degno avversario, grande novità Che cazzo Che è sta roba? Quanti cori Eh Cosa tolgo? Sta roba troppo grossa Tolgo questo Ah grazie, bene Usiamola con saggezza Eh, ce l'avrei anche io quella carta lì Posso fare un cazzo, non ho neanche carta da due, va bene Divertete Allora, mettiamo fastidio qua Toh Una simpatica carta da tre Oh, così mettiamo almeno due Ah minchia, questa è quella che mi scassava sempre di botte Va bene Allora E vai cinghialozzo Pesca due carte Va bene Vuol dire che non mi picchi stotorno Oh no Allora, tiriamo giù questa A questo picchiamo questo A questo picchiamo questo E finiamo il turno E' grande Oh, andando a qualche altro Tank ce l'hai? Tappi che non concludo molto dai su no ho scoperto ieri vedendo un video che potrei non posso mi ha tirato l'atomica ah con questo ben fatto se gli devo fare pure i complimenti un po' lo spreco usarla adesso facciamo a tirare giù questo non so ancora finito ce l'ho anch'io o no eh lo so farlo anch'io aspetta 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 non agiamo allora questo lo mettiamo qui questo questo si questo lo so farò anche yes yes ho sentito che hai un problema finito che fare che fare grazie mettiti dietro no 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 e adesso quasi quasi questo potrei anche tenere la linea via comunque la mia ammazza però e adesso tira giù altri due scudini ok Upsi Ah Ah Il problema deve essere un problema. Ahhhhh. Cosa è? Oggi sono? mhm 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 Nooo Quante cazzo ne aveva di questa? Ai che male No di nuovo Allora intanto Così Poi così Fine turno Sono pronto! Io non sono pronto! Posso fare questo Questa che fa Questa è una cosa Questa è una cosa Che Traspera la risa Finito Spero ti piaccia la mia invenzione. Nooo. Nooo. Ficca. Ficchio questo. Questo. Ficchio questo. Questo. Ficchio a te con questo. Vattene il blu. Nooo. Dobbiamo purificare il Pozzo Solare. Sì, libero? No, che cazzata! Speravo si toglie... Vabbè, dai. Sono un cretino. Madonna che stupido! Eh, ti pareo. Eh, uccidemelo. Hai ragione. Che ne esce? Segreto! Piffete! Eh... 8 armature, ma ce l'ho anch'io. Scopa. Finito! Ammirate la potenza di Roccavento! Ehm... Oh, mi piace questo. Dove devo colpire? Benito! Bella giocata Hai vinto stavolta Grazie YAHUUU Bene Ciao ciao